La Salsiccia La Salsiccia hai filmato hunter? но ti voleva sentire sei meraviglioso che è successo? stanotte ho trovato un gioco in comodo io ho trovato i cilindri in comodo li ho comprati in coma non lo dire non lo dire come vuoi? questa è la mia vagina artificiale che sei? artificiale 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 come è possibile? luciano se non ti ha sentito sta volta se non ti ha sentito sta volta non ti ha sentito non ti ha sentito non ti ha sentito solo se dici cosa pensi di luciano di una persona squisita di pinocchio pinocchio è il grasso si fa il grasso esatto invece c'è un'altra persona di là che si chiama luciano la puttana che si chiama luciano non ti ha sentito l'amore si chiama luciano non ti ha sentito non ti ha sentito è un progetto che si chiama luciano